Ciao a tutti ragazzi, sono Kendal e benvenuti a grande richiesta in un nuovo video dei cannoni di TNT Sei pronto a farti massacrare? Questi, questi, proprio questi facciamo Sì, ma tu fino ad ora le hai perse tutte, quindi non so sinceramente se ti conviene giocare i cannoni di TNT contro di me Se vuoi ritirarti, fai pure Ascolta, ascolta, ma ho perso perché te bari sempre Io baro? Te bari Io baro? Ok, hai ragione, io a volte baro Hai ragione Oggi ragazzi ci troviamo in queste fantastiche isole e c'è un muro a dividerci Ovviamente dovremmo creare i nostri cannoni nell'isolotto, distruggere il muro e ammazzarci l'un l'altro Tu sei pazzo comunque Perché? Mi hai sfidato se vuoi perdere, va bene Vabbè dai, non fare così tanto lo sbrufone Lasciate un mi piace e via Ok, allora, bella faccia Abbiamo un bunker pieno di casse che ci serviranno Come per esempio tutta questa TNT mi servirà sicuramente Ma tu sei pronto a essere distrutto Blah, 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 blah Mi servono pulsanti, mi servono leve Io ho imparato un nuovo cannone, lo sai? Blah, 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 ma io sento solo questo Tu puoi dire quello che vuoi Però io ti sto dicendo che ho imparato a fare un nuovo cannone E ti massac... Cosa ridi? Tu hai imparato... Tu lo tuoi? Io ho imparato a fare un nuovo cannone Questa volta ti massacrerò Non ci credi? Aspetta, aspetta, ridillo, ridillo Ho imparato... Vabbè, sì, ok Ma ti faccio vedere io Guarda, è molto semplice ragazzi, tra l'altro Lo potete fare anche voi a casa se volete distruggere bella faccia Mi basterà fare così Ma come a casa? Mi raccomando, non fate i cannoni di TNT a casa No, no, contro bella faccia ragazzi potete, tranquilli Spaccano tutta la casa No, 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 aspetta, aspetta A casa no, ecco Allora, poi questo si mette qua L'acqua la mettiamo qua Guardate, è talmente semplice Che lo potrebbe fare veramente chiunque Anche Kendall ragazzi Ah, sì, infatti è per questo che lo sto facendo Perché è facilissimo Così non dovrei sbagliare con questo Speriamo che funzioni Che se non funziona sono veramente Fregato Fregato, sì Ma sai cosa mi fa ridere? Poi questo qua Io ho finito Ma sai cosa mi fa ridere di te? Cosa ti fa ridere? Che tu pensi di vincere oggi? Vabbè, ora vediamo Allora, attiva E ora 1, 2, 3, 1, 2, 3 Stop 2, 3, stella Vediamo se ha funzionato Oh, piano Ok, ha funzionato Non si è distrutto Adesso dobbiamo cercare di calibrarlo per bene Così Vai Guardate ragazzi Mega esplosione Sì, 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 sì Sta funzionando E ci ho messo talmente poco tempo Che ne posso fare altri cento di questi Boom Distruzione Spacco tutto Oh, io ti dico una cosa, bella faccia Il muro Il muro è praticamente già distrutto dalla mia parte Vabbè, se vuoi continuare a parlare Vabbè Boom A 4 a 4 A 5 a 5 Oh mio Dio Quest'oggi ti massacro Perché non è andato? Ah, cos'è, non funziona il tuo No, no, aspetta Ecco, ecco Hai il cannone rotto Boom Boom Mamma mia, che battuta Battuta del 2021 proprio Che cosa? Quale battuta? Niente, dai Ti distruggo Ma non ho fatto nessuna battuta per la faccia Ti distruggo Allora, l'unico problema è che il mio è talmente potente che Ogni tanto distrugge anche il pavimento Quindi dobbiamo cercare di sistemare e ovviare questo problema Perché altrimenti ci cado e muoio Sei pronto? No, non sei pronto Ma perché tu devi ancora iniziare? Alla tua fine Ah, devi ancora andare tu Boom, Kendall, sto arrivando No, si è rotto Aspetta, si è rotto il mio cannone Sto arrivando Aspetta, aspetta Ora lo sistemo tanto Per fortuna ci vogliono pochissimi secondi E... Bam Sistemato No, ma che è? Non va? Ma dai, ma si è rotto tutto Poverino Bam, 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 bam Guarda la potenza del mio invece Che distrugge tutto Sono già arrivato al terzo strato Ho un po' di problemi tecnici Però non ti preoccupare Sai perché hai dei problemi tecnici, bella faccia? Sentiamo la cavolata, dai Perché sei un nabbo patentato Patentato perché ho la patente da nabbo La patente da nabbo, esatto Aspetta Bella faccia Cosa? C'è uno strato Secondo me uno strato del muro è formato da TNT Non è vero Sì, quindi appena lo accendi esplode tutto il muro Non farlo Io guarda che ci sono quasi arrivato Sono quasi arrivato a quello strato Sì, è vero Bene, c'è uno strato intero di TNT Che adesso esploderà 3, 2, 1 Oh, calma, calma, calma Ragazzi, anche voi da casa, mi raccomando Ehi, cos'è successo qua? No, è finita la TNT Oh, però se esplode dalla tua parte non piangi dopo Se esplode cosa dalla mia parte? Mi prometti che non piangi Io non piango mai, bella faccia L'ultima volta che ho pianto era il 1921 Oh mio Dio Che distruzione Riesco a vedere la tua isola Sto arrivando Sto arrivando io, bella faccia Ciuf, ciuf Arriva il trenino della TNT di Kendal Bam, bam Ciuf, ciuf, arrivo Sei pronto, bella faccia? Copriti perché arriva La pioggia dell'esplosivo All'attacco Ok, l'ho sparato un po' male, sinceramente Via No, non mi ha distrutto un bel niente di niente Guarda che arrivo Boom Oh, oh, oh Oh mio Dio È passata dentro il muro Non ci provare mai più, hai capito? Ora Vai Guarda che ti passa Guarda, ora passa Quasi Quasi Oh, quasi No, quasi però, quasi Cavolo, cavolo Ottimo lavoro, bella faccia Quasimodo, quasi Quasimodo Queste entrano No Oh mio Dio Devo calibrarle meglio Ho paurissima che arrivi una TNT Devo riuscire a farti entrare le TNT dentro casa No, troppo basse Comunque quanto sono divertenti le guerre con i canzoni di TNT Troppo divertente Oh, che hai fatto? Oh no, no, no Mi devo dare una mossa ragazzi Si è ingegnato Troppo divertenti Sai perché? Perché vinco questa volta Non credo proprio, lo sai? Oh, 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 oh No Si No Ve l'hai affondato Veramente? Si Non ci posso credere Vai Oh, arriva, guarda Porca miseria Ok Ti credi più furbo di me? Te l'ho detto che non hai scampo 3, 2, 1 Vai Massima potenza Oh Ecco Adesso arrivano da te Oh cavolo, sta arrivando Adesso arrivano, bella faccia 3, 2, 1 Massima potenza Oh, arriva adesso Preparati No, no, no No Oh E' esploso il mio Ma dove cavolo è andato il mio? E' esploso il mio Fa vedere? No No Arriva Se è troppo potente Oh mio Dio Pensavo fosse la tua TNT Mi hai fatto paurissima Paura Mamma mia che botta Devi avere paura, Kendall Io non ho paura di niente E di nessuno Non è tanto meno di uno stupido pollo Oh mio Dio Hai visto? Mi hai fatto esplodere casa Hai visto? Mi hai fatto quasi esplodere casa Se non lasciano almeno 25.000 mi piace per questo video Io ragazzi non so veramente cosa dirvi Se volete vedere 30.000 30.000 mi piace Se volete vedere un'altra guerra di cannonate Tra il bombardiere Kendall e il bombardiere Il bombardiere Guarda Bombarda Boom Dai Sì ti ho preso E' la tua fine E' la tua Questa è la tua fine bella faccia Riesco a vedere perfettamente la tua isola Bombardamenti Oh mio Dio Lo sai che adesso è soltanto Cioè il primo che riesce a prendere distrugge l'altro Il primo che riesce a prendere distrugge l'altro Guarda Oh mamma Siamo attanto così ragazzi Siamo attanto così Siamo attanto così dalla vittoria Il tuo è troppo È così potente che va troppo in alto Te lo dico io perché Sì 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 Ok ok Adesso ti faccio vedere io Cosa è troppo potente che va troppo in alto Oh ma la tua isola è tutta distrutta Cosa ti succede? Peccato che non riesci però a distruggermi il cannone Eh ma perché è troppo potente Boom Guarda Sì Ti ho preso Ti ho preso No Ti ho preso No ma hai distrutto il cannone Non ci credo No no Kendall Aspetta parliamone Sbruffone ecco cosa ti meriti Parliamone Fai tutto lo sbruffone poi Yabadabadu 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 Boom Guarda Ok ho capito 3 2 1 Devono esplodere all'ultimo secondo Provo a fare una cosa da parte Oh mio Dio Oh Provo a fare una cosa da pazzi Sentiamo Se funziona Sei spazzato Oh no Il mio Dio è esploso accanto L'hai distrutto Quanta vita hai Quanta vita hai Oh cavolo Due cuori Ho visto che ti ho fatto malissimo Vai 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 ragazzi È ora che dobbiamo colpire No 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 Stupi la tieniti Cosa fai? Mi sei distrutto tutto il cannone Cavolo Ci sono eh 1 2 3 Ora Faccio vedere io maledetto Sì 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 Mamma mia Ti ho preso dritto per dritto Oh mio Dio ma come ho fatto a sopravvivere Un cecchino Un cecchino Ora Come cavolo ho fatto a sopravvivere No smettitela per favore Ho imparato perfettamente Aia Non ho imparato un cavolo di niente Puoi aspettare un attimo per piacere Bella faccia Siamo in guerra Secondo te i nemici possono dire Puoi aspettare 2 secondi dai 2 secondi Sì sì 1 2 Fatto Aspetta un attimino Ho aspettato 2 secondi Sì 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 Tripla bomba Oh mio Dio Oh quasi Ho capito Ho capito la formula 3 2 1 Ora No Porca miseria Avevo finito la TNT Mamma mia Ma era arrivata in faccia Ti è arrivata in faccia Ti ha fatto paura Ma era arrivata in faccia Stupido pollo Ti anninto Hai capito Ti distruggo Ma che sì Ma che sì Questa è la volta buona No ma hai distrutto il canone Oh ma hai lasciato con due cuori Tu ho distrutto il canone Ma hai lasciato con due cuori Ok questa è la volta buona allora Forza mie care TNT 3 2 1 Adesso dovete esplodere No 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 Andate contro bella faccia No E massacratelo Sì Non ci posso credere ragazzi Non ci posso credere Il campione Dei cannoni di TNT Vince Un'altra volta Tutta fortuna Ma hai visto che ti ho preso Perfettamente in testa Eh ma perché stavo facendo manutenzione Ragazzi Lasciate tantissimi mi piace Se vi è piaciuto questo video Eee Ciao